Sì, è grandino. Dieci anni in più di te. Tu ne hai quattro. No. Quanti hai? Davide, quanti anni hai tu? Due. Tre anni. Tre anni. Ti sei perso un anno. Davide, ti sei perso un anno. Dai, bri. Mi dispiace. Ciao, Tudor. Ciao, Tudor. Sì, ciao, Abby. Ciao, Abby. Sì, Mattei. Io stau pe Pipo. Io stau pe Pipo. Le calaresc. Cetia nu poate le calaresc. Nu. Fai una carezza, Vipo? Fai una carezzona, che lui è un coccolore e gli piace le carezze. Lui senti anche come è morbido. Ti piace? Sì. Grazie. Grazie.